Ho detto veglierò sulla mia condotta per non peccare con la mia lingua. Porto un freno alla mia bocca mentre l'empio mi sta dinanzi. Sono rimasto quieto in silenzio, tacevo privo di bene. La sua fortuna ha esasperato il mio dolore. Ardeva il cuore nel mio petto, a ripensarci è divampato il fuoco. Allora ho parlato, rivelami, Signore, la mia fine. Quale sia la misura dei miei giorni, e saprò quanto è breve la mia vita. Vedi, in pochi palmi hai misurato i miei giorni, la mia esistenza davanti a te è un nulla. Solo un soffio è ogni uomo che vive, come ombra è l'uomo che passa. Solo un soffio che si agita accumula ricchezze e non sa chi le raccolga. Ora che attendo, Signore, in te la mia speranza. Liberami da tutte le mie colpe, non rendermi scherno dello stolto. Sto in silenzio, non apro bocca, perché sei tu che agisci. Allontana da me i tuoi colpi, sono distrutto sotto il peso della tua mano. Castigando il suo peccato tu correggi l'uomo, gordo di come tarlo i suoi tesori. Ogni uomo non è che un soffio. Ascolta la mia preghiera, Signore, porgi l'orecchio al mio grido. Non essere sordo alle mie lacrime, poiché io sono un forestiero, uno straniero come tutti i miei padri. Distogli il tuo sguardo che io respiri, prima che me ne vada e più non sia. Perché ti vanti del male, o prepotente nella tua malizia? Ordisci insidie ogni giorno, la tua lingua è come lama affilata, artefice di inganni. Tu preferisci il male al bene, la menzogna al parlare sincero. Ami ogni parola di rovina o lingua d'impostura. Perciò Dio ti demolirà per sempre, ti spezzerà e ti strapperà dalla tenda e ti sradicherà dalla terra dei viventi. Vedendo i giusti saranno presi da timore e di lui rideranno. Ecco l'uomo che non ha posto in Dio la sua difesa, ma confidava nella sua grande ricchezza e si faceva forte dei suoi crimini. Io invece, come olivo verdeggiante nella casa di Dio, mi abbandono alla fedeltà di Dio, ora e per sempre. Voglio renderti grazie in eterno per quanto hai operato.
spero nel tuo nome perché è buono davanti ai tuoi fedeli. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.